Ho chiesto a un'intelligenza artificiale di creare una canzone da zero e questo è stato il risultato Attenzione perché è incredibile Le ho chiesto scrivimi una hit completa di base testo, genere popo orchestrale, argomento in seguire i propri sogni Titolo disegna un cielo, cantante Lorenz Simonetti, che sarei io Pochi minuti dopo ho ricevuto questo audio Siete pronti? Clicca due volte e ce lo ascoltiamo insieme Troppo facile raggiungere Se è ciò che vuoi Poi stringimi disegna un cielo Sembra tutto così impossibile vero? In effetti lo è perché questa canzone l'ho scritta e composta io Non c'entra un bel niente in intelligenza artificiale Era tutto un fotomontaggio Ora non vi resta che cliccare il link in bio creato dall'intelligenza artificiale E magari